Ho lasciato alcuni fili di seta cadere sulla mia pelle per dire parole alla mia anima in questa di luna amante. Scivolosi veli attirano in quella poca luce filtrata del mio infinito. Resto qui a guardare, ad ascoltare questo silenzio assordante, un silenzio che comunque avvolge tutto il mio spirito. Pensieri che cadono su foglie antiche, in un giardino tracciato sulla mia pelle, dove si formano strati di sangue come pugnali, ma non sento dolore, perché la fuire dei miei desideri mi tengono stretta per non farmi cadere nelle parole di mercanti e incantatori con i loro mantelli che camminano di notte, dove svolazzono i miei veli e dove mi completo col fuoco sacro di questa argente luna, dove il mio grido richiama stelle di un grande firmamento, dove le stelle mi fanno un vestito bagnato di rugiada su un corpo fruttuoso e brillutato. Sono calma, penso e sorrido, mentre tocco il fruscio della seta che avvolge la mia pelle, pensando che questo giorno è finito, aspettando un nuovo giorno di domani, sperando che altri fili di seta sciolgono questi nodi del cuore e spengo il fuoco che c'è in me.